Abbiamo preso Zuzurro, non ci ha pulito le orecchie, ma il problema di Zuzurro, oltre che ha un pochino di raffreddore, e vabbè, le orecchie, è uscito l'inferno, eccola. Ora il problema di Zuzurro è il pelo, il pelo, perché è combinato malissimo, e ora devo riuscire a pettinarlo contro la sua volontà che ha noti pazzeschi, vero Zuzurro? Vediamo se ci riusciamo, ma quanti noti che hai, com'è possibile che un gattino a pello corto si combina così? Perché non vi fate mai toccare? Guarda, un attimo, attraverso il retino è difficilissimo, lo sai? Bello! Aspettate, infido il peggio... Guarda quello, baffetti fuori la porta che piange, che vuole venire qua. Aspettate un attimo che se mi scappa da qua mi devo chiudere la porta, almeno non mi esce. Perché se mi esce da sotto il retino mi sfonda la porta e mi esce. Buono, buono, buono amore, ti sto solo pettinando. Ecco qua, guarda quanto velo morto che hai. E lo so, ma tu non ti fai mai prendere. Guarda, guarda come sei conciatissimo. Mamma quanto velo morto che hai. Dai, dai, faccio più veloce che posso. Dai, per evitarti non è che ti posso fare l'anestesia, eh? Per una spazzolata. Dai, vedi qua. Non lo vedi che bella la spazzolatina? Non lo vedi, no? Guarda quanto velo, aspetta che lo caccia. Bella, amore, non fare così. No, no, non fare così, Zuzzurro, stai buono. Bello, dai. Bravo, Zuzzurro, bravo. Buono, non mordere. Non mordere, Zuzzurro, dai. Piano, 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 ti tolgo tutti i nodini. Ecco qua. Mamma come sei conciatissimo, amore. Un mare di no. E chi ti toccava, Gioia? Sono sedato, Tire. Ti facevano che tu sei aggressivo. Un porco spino ogni anno si riduce, questo gattino. Un porco spino. Ecco qua, bravissimo. Aspetta, aspetta che proviamo a togliere poco di tutta sta marea di pello che già non si vede niente qua dentro. Tutto mischiato. Eh, dai, Zuzzurrino. Bravo, Zuzzurro. Bello che ti nato, Zuzzurrino. Bravissimo. Bravo, bravo. Bravo, amore. Per voi siete però difficili. Non vi fate aiutare. Già per prendervi uno deve uscire pazzo. Per farvi qualsiasi cosa deve uscire pazzo. Ecco qua. Da quanti nodi. Bravissimi. Anche ora passiamo al lato di qua, Gioia. Ormai che ci siamo. Facciamo per bene, Gioia. E lo so, lo so, lo so. Voi non volete essere toccati. Ma non potete stare in queste condizioni. Bello, guarda, guarda. Da quanti nodi, Gioia mia. L'unico metodo per non farti anestesia è farti da sotto il retino. No, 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 no. Bravo. Bravo, dai. Piano, piano. Bravo, Zuzzurrino. Bravo. Bravissimo, amore, bravo. Dai, che abbiamo finito. Ci manca solo quest'ultima parte. Buono, Gioia, buono, buono. Non ti senti sollevato che ti sto cacciando tutto sto perro? Bruco. Minchia come morde. Ai, ai, ai. Mamma, mamma. Buono, amore, buono. Non mordere, che ti fai male i dentini, Gioia. Eh? Ma devo me la roma. Non mi strada. Devo stare attenta che questo se mi prende la mano... me la stacca, me la stacca, vero? Ora c'era un buco. Un buco c'era. Come morde, come morde. Copriti la faccia. Copriti la faccia, così io posso... Ma ogni anno così sei. Ogni anno. Ogni anno è così per te. Ogni anno. Pelo, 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 pelo. Pelo in continuazione. Chiudiamo, è troppo lungo. Pelo in continuazione.